Però, purtroppo, ripeto, Piotta non c'è più. Piotta ci ha lasciati questa notte. Uno dei pionieri dell'ipop italiano, autore di numeri successi, IT, che portiamo e abbiamo portato nel cuore. Non c'è più, ci ha lasciati. Era venuto a Milano solo per venire su questo parco, per essere con noi questa sera. Così abbiamo deciso... Un bel applauso, un bel applauso. Ciao, Tomasso. Abbiamo deciso di portare qui su questo palco la salva, in modo da potervi rendere un ultimo saluto. Rest in peace. Ciao, Tomasso.